Siamo a Villa Colloredo, amici, siamo in provincia di Venezia, precisamente a San Bruson di Dolo. Siamo qui perché la CIA, la Confederazione Italiana Agricoltori Veneziana, ha organizzato, ha promosso un incontro per discutere sull'idrovia. L'idrovia Padova-Mare è un'opera di cui forse si parla da 40 anni, Presidente Quaggio, forse anche di più, ecco. Finalmente la Regione Veneto ha emesso da non molto un bando per costruirla. Allora, la CIA è qui per dire che cosa? Siamo a favore di quest'opera, però forse delle modifiche vanno fatte. Beh, noi siamo a favore dell'opera sicuramente dal punto di vista proprio per l'agricoltura, perché ha una doppia valenza quest'opera, ha una valenza di scarico delle acque piovane in momenti di grossa piovosità naturalmente, e ancora più importante, se vogliamo dire così, la possibilità di essere un bacino di acqua d'estate per momenti di grossa siccità, quindi irrigazione e l'uso, diciamo, agricolo dell'idrovia. E qui a San Bruson di Dolo c'è anche un rappresentante del comitato Brenta Sicura. Diamo il benvenuto a Marino Zamboni. Allora, lei ha parlato di un'opera con una spinta dal basso, in che senso? Sì. Nel senso che questa è un'opera, a differenza di molte altre, che è stata fortemente voluta da comitati, da primi cittadini, da persone normali. Per cui con queste premesse, perché ci sono persone che lavorano a questa opera e la stanno ideando, pensando da molti anni, noi ci siamo collocati per spingere, per dare una spinta ulteriore come comitato, e ci uniamo agli altri comitati per cercare di farne un'opera migliore possibile, perché è stato presentato un progetto. A nostro avviso questo progetto si può migliorare. Quali sono i limiti di questo progetto? Certo, secondo noi la portata il volume di acqua, che è stato definito in 350 metri cubi, e puntiamo che sia alzato questo volume. E in più c'è un problema legato al pescaggio delle navi, che non permette l'intermodalità con gli altri corsi d'acqua dei nostri territori. Sono presenti anche alcuni dei rappresentanti delle istituzioni comunali, dei comuni che sono attraversati da questa idrovia. In particolare siamo insieme al sindaco di Fiesso, Andrea Martellato. Allora, un'opera che ha un interesse per tutti. Sì, certo, è un'opera molto interessante e che porterà sicuramente, una volta realizzata, una sicurezza idraulica nel territorio, e questo è molto importante perché lo abbiamo visto negli ultimi anni. Il nostro territorio, ogni pioggia, ogni temporale, ogni evento atmosferico un attimino più alto del normale mette in criticità i territori, seppure anche questi, grazie ai sindaci, grazie ai consorzi, alle regioni, alle province, un po' alla volta stiamo riuscendo un po' a cercare di contenere questi disagi idrici. Certo che una realtà come l'idrovia porterebbe sicuramente un aiuto a tutto il territorio, non solo a quello nord. Diciamo. Chiudiamo qui da San Bruson di Dolo insieme a Luca Lazzaro. Luca Lazzaro è il responsabile per la CIA di Venezia, area bonifica, ambiente e territorio. Abbiamo sentito qui molte voci oggi, un momento di confronto importante. Che cosa è emerso di interessante, quali punti a favore, quali sono i limiti invece di questo bando della Regione Veneto per l'idrovia? Allora, certamente a favore è che il bando c'è, certamente a favore è che c'è la volontà di farla, certamente anche noi vogliamo farla. Chiediamo che, già che la facciamo bene, la facciamo un po' più grande, la facciamo in modo da essere sicuri di integrare l'idrovia nel territorio, quindi prevedendo già le opere di adduzione ai canali di bonifica e irrigui, e la facciamo inserendola già nel sistema idroviario Padano-Veneto, quindi con delle imbarcazioni che possano andare non solo nell'idrovia ma in tutto il sistema fino a Mantova, in modo da creare realmente un'alternativa trasportistica al modello attuale. Molto chiaro, grazie a Luca Lazzaro della CIA di Venezia, e qui da Villa Colloredo di San Bruson di Dolo in provincia di Venezia è tutto, ridiamo la linea allo studio.